Sono in ogni nota che ho curato. Esisto in ogni nota insieme alle mie sorelle e fratelli, figli o nipoti. Sono ogni nota studiata, sonata e donata. Amata, perché non c'è nota che non ami e che non abbia amato. Sono rinato, nota dopo nota, una nota alla volta, fino ad abbracciarle tutte. Ci manchi caro Ezio, ci manca quel sorriso che ci dai, è dura. I giorni non distratti dalle tue note, cura e terapia. In ogni nota che stiamo curando, preparando, studiando, ci sei. In ogni nota e saremo ogni nota. Ciao maestro. Ciao. Ciao Ezio. Ciao Ezio. Ciao maestro. Un grande abbraccio Ezio. Ciao. Ciao Ezio. Ciao. Ciao Ezio. Ciao. Ciao Ezio. Ciao Ezio. Grazie a tutti.